che vivono oggi, exunt dracones. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ora ti faccio male. Uomo del nord! Oh, quanta strada ho fatto e quanti corpi ho sventrato per riuscire a raggiungerti. Spero che questo combattimento sia all'altezza dopo tanta fatica. Oh, quanta strada ho fatto? Oh, quanta strada ho fatto? Oh, quanta strada ho fatto? No, no, non impascerò! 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 No, non impascerò! No, non impascerò! No, no, non impascerò! No, no, non impascerò! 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 No impascerò! No, non impascerò! No, non impascerò! No impascerò! No, non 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 impascerò! Se la libera è di un cane! Non impascerò! È ovunque! Grazie a tutti. Non preoccuparti di quanti ne devi affrontare. Preoccupati di me. Non preoccuparti di quanti ne devi affrontare. Per la fine non troverò il modo. La pagherai! La! È tornato! Che poso bella rosa! Ti ammazzo! La! Non preoccuparti di quanti ne devi affrontare. Non sopparò a pezzi. La lezione potrebbe essere pericoloso. Ti troverò ovunque tu sia. Sì. Stufo, smettila di nasconderti. Chi va là? C'è di sicuro qualcuno. Le pronte vanno in quella direzione. Ho sempre sete. È una cosa normale? Tu hai sete? Io sì. Siamo in un deserto di Shrak. È secco. Ar e su. Che ho sete? Idiota. Tu hai fame? Io sì. C'è qualcuno che si nasconde? Occhi aperti, fratello. La fiamma oscura a parlare! C'è. Ce l'ha che rinforza? C'è. C'è uno? C'è uno? Deve runne. Un po' di volas per gli uomini? I devoti di Sauron scendono su di te. Provate il torno. Il ramingo! Il segnavolo! Miegati! Soltiamogli addosso! Raggiù! Non lasciarlo sotto l'anno! Arma! Venetelo lontano da me! Stai ricordato con la scuola dell'accentato! Soltiamolo! Non sono funzionale! Abbiamo quello… Continuiamo. Non c'è la loro attabriuto sconsi. Provaremo altro da un fine e tanto. Vieni, pure! E combattiamo! Non posso capire! Prendi a te di fronte, veniscilo! No Grazie. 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 Sono qui, capo. Ma esplode. Tornate a casa. Tutti i cara torturiranno o saranno schiavizzati. Tutti i colori che oseranno opporsi all'oscuro, signore, moriranno. Mi farò fettire della tua arroganza. È ora di soffrire. Gli famigli del tante sono deboli. Aspetta, non ora! È un carico quello che ha faccio male! Ho… Vai, è un carico! Hai, scento, da uno che spaiare! Il Tark è ferito! Il Tark è venuto a casa! Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. Prendiamolo. Tu ti inginocchierai. Tu mi servirai. Giuro di essere fedele a te. Grazie a tutti. Sì, padrone. Il Senza Morte si è appostato da qualche parte. Stamato! Torna qui, piccolo clove. Vediamo gli occhi aperti. Questo è in gamba. Il Senza Morte. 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 Piegati! Fermo! Mi raggiungono in un valente! Piegati! Tu sei mio! Servimi! Sgonzerò chi vorrai! Mi mandi via! Una cosa in meno di cui preoccuparsi. Sì, adesso sarà più facile attraversare la zona. Sì, adesso sarà più facile attraversare la zona. Sì, adesso sarà più facile attraversare la zona. Qualcuno va... Qualcuno va...